Seconda corsa dall'ippodromo del Savio di Cesena, il premio C-Horse, un vecchio forum ippico pieno di appassionati che ha dato voce a tanti giocatori appassionati ippici. Si va in partenza, una corsa per cavalli di 3 anni a reclamare per 8.000 euro. La qualità non è quindi eccelsa, viene molto giocato al totalizzatore Boris Leone con Roberto Vecchione, si trova a 3,50 a quota fissa sul campo. L'allievo di Paolo Tommasello in netto progresso di forma. Banca Italia Sun e Barbara Sun, le due principali alternative al totalizzatore, le due favorite alle quote fisse. Si va in partenza all'1 Brad, Gennaro Casolari 2, Barbara Sun, VP dell'Annunziata 3, Banca Italia Sun, Antonio Greppi 4, Butte Etoile, Roberto Andreghetti 5, Boris Leone, Roberto Vecchione 6, Boom Boom Jet, Marco Stefani, in seconda fila 7, Beauty Min, Antonino Pecoraro, 8, Brabus Rocket, Cesare Ferranti, 9, Billabong, Nicola Salacone. Allenamento che si completa, sembra ritrarsi dall'ala Boot Etoile. Si parte con la velocità da parte di Banca Italia Sun che cerca di saltare Barbara Sun. È veloce al suo interno però l'allieva di Vincenzo Piscuoglio dell'Annunziata che rientra con l'imbocco della curva. Barbara Sun in vantaggio, sbaglia Boris Leone, sbaglia anche Barbara Sun. E allora rimane al comando numero 5, Banca Italia Boris Sun Leone nei confronti squalificato, di numero Brabus 2 Barbara Rocket. Sun squalificato. 14,3 per i primi 200 metri. Banca Italia Sun è andata al comando, ha visto finire a tabellone le due alternative, ovvero Barbara Sun e Boot Etoile, e completa i primi 400 in 33,16. La dritta opposta alle tribune. In seconda posizione c'è Brabus Rocket a precedere Brad, quindi all'esterno Boom Boom Jet. Si completano così i 600 in 47 appena scarso, 16,6 per la curva. Passaggio davanti alle tribune con Banca Italia Sun in vantaggio nei confronti di Brabus Rocket. Brad all'esterno, Boom Boom Jet si trascina Boot Etoile, poi alla retroguardia c'è Beauty Min. 1,1,8 per il mezzo miglio iniziale. Lungo la curva di destra prosegue nella risalita all'esterno Boom Boom Jet che si porta ora al salchi del battistrada. Banca Italia Sun che è sempre avanti a Brabus Rocket, richiesto per mantenere la pariglia Boot Etoile. In terza posizione la corda è Brad, gli altri più indietro con alla retroguardia Beauty Min, la dritta opposta passata dalla leader in 14,7. Banca Italia Sun in vantaggio, all'esterno persevera Boom Boom Jet lungo la corda. In attesa dell'open stretch c'è Brabus Rocket, poi ancora Brad numero 7, a 300 metri dalla conclusione, in vantaggio Banca Italia Sun, non molla la presa però all'esterno Boom Boom Jet, Brabus Rocket che aspetta il buco di dentro, poi Brad la retta con in vantaggio Banca Italia, attaccata di dentro da Brabus Rocket, al largo da Boom Boom Jet, Brabus Rocket che si catapulta sul leader, Brabus Rocket che passa e vince senza problemi nei confronti di Boom Boom Jet. Per il terzo ancora Banca Italia Sun che non ha digerito la retta d'arrivo. 37 a chiudere, 1,16,7 il ragguaglio cronometrico, è successo per Brabus Rocket, Cesare Ferranti, Matteo Restelli, i colori della Scarton Stable. Il successo per il figlio di Ringo Starr Treb che trova partenza fenomenale, si trova secondo alla corda alle spalle di Banca Italia Sun, la buca in inside line in retta d'arrivo e vince con due lunghezze nette di vantaggio nei confronti della super positiva Boom Boom Jet che se la fa tutta di fuori. Al terzo una arrendevole Banca Italia Sun, 8,63 l'ordine d'arrivo della seconda dal Savio.